Quando ti ho visto, tu mi hai visto. E certo anche tu devi aver sentito e provato tutto quello che ho sentito e provato io. Perché ci siamo fermati a fissarci come due stupidi e poi siamo scoppiati a ridere. E io mi sono detta, perché non può essere mio? È così giovane, così pieno di vita, di speranze, con uno sguardo fiero. E dentro io ero madre, sorella, moglie, amante e tanto puttana. Dentro me. Quando ti ho rivisto, tu mi hai rivisto. Anzi, ci cercavamo e ce lo aspettavamo. La stessa ora, lo stesso caffè. Era un appuntamento. E quando ti ho parlato, tu non hai parlato. Anzi, sei arrossito un poco. Ma chi ha abbassato gli occhi per prima sono stata io. Ti ho detto, sai, a volte mi sento sola, un poco trascurata. E poi sì, ho paura di questa vita, un poco, ma ho paura. E in quel momento io dentro ero sempre meno madre, meno sorella, meno moglie e sempre più amante. Quando ti ho preso, tu mi hai presa, ma con dolcezza, con fermezza, come non avevo mai provato, come non mi ero mai sognata che fosse possibile che si potesse sentire. Ed è lì che si sono scambiate le parti, io così donna e tu così ragazzo. Tu mi hai fatto sentire tanto debole.